Visual Studio Code Download e configurazione della versione portabile L'editor Visual Studio Code è progettato per chi sviluppa con qualunque linguaggio diventa portabile, come portarlo sempre con sé insieme. Con tutte le impostazioni e preferenze, anche in una chiavetta USB. Che siate sviluppatori di lungo corso o programmatori in erba, Visual Studio Code è un eccellente compagno di lavoro. Si tratta di un editor di codice sviluppato da Microsoft e distribuito gratuitamente nelle versioni per Windows, Linux e MacOS. Nell'articolo in cui spieghiamo cos'è Visual Studio Code abbiamo visto che diversamente rispetto ad altri programmi alternativi offre l'evidenziazione della sintassi riconoscendo automaticamente quella dei vari linguaggi di programmazione e integra intellisenze. Un meccanismo che suggerisce le funzioni, i metodi e le istruzioni da digitare con una sorta di autocompletamento. Oltre a integrare il supporto per il debugging, per Git, per gli snippet e il refactoring del codice, Visual Studio Code è un editor ampiamente personalizzabile che si adatta al modo di lavorare dello sviluppatore. Il suo comportamento è inoltre adattabile tramite la finestra delle preferenze e le molteplici scorciatoie da tastiera. In un mondo in cui gli sviluppatori devono essere sempre più agili ed effettuare modifiche ovunque si trovino, anche in ottica DevOps, Visual Studio Code si rivela di grande aiuto. Visual Studio Code è disponibile anche in versione web utilizzabile da browser, essa non richiede alcuna installazione né registrazione ed è subito fruibile. L'editor è comunque disponibile in versione portabile, nel paragrafo successivo vedremo come configurarla. Visual Studio Code è disponibile anche in versione portabile. Un programma portabile può essere tenuto con sé su qualunque dispositivo di memorizzazione, ad esempio una chiavetta USB o un'unità esterna, senza che una volta avviato modifichi la configurazione del sistema sul quale viene eseguito. Per effettuare il download di Visual Studio Code in versione portabile basta portarsi in questa pagina quindi cliccare su una delle versioni in formato. Zip per Windows o Mac OS oppure tar.gz per Linux Estraendo il contenuto dell'archivio compresso ed eseguendo subito il file code. Exe non si otterrà però una versione portabile di Visual Studio Code, essa infatti scriverà dei dati sia nella cartella % e podata % che in % user profile %. Per rendere portabile Visual Studio Code è necessario salvare il contenuto della cartella compressa in una cartella di propria scelta. Va bene anche una chiavetta USB, quindi creare, nel caso delle versioni per Windows e Linux, una cartella chiamata data. Essa deve trovarsi allo stesso livello dell'eseguibile di Visual Studio Code. All'interno della cartella data si può creare anche una sottocartella TMP. Su Mac OS deve essere invece creata una cartella code portable data. Dopo aver avviato Visual Studio Code e impostato le preferenze di base si può cliccare sul pulsante estensioni nella colonna di sinistra CTRL più MIUSC più X. Il marketplace di Visual Studio Code è ricco di estensioni che permettono di ampliare il supporto per i vari linguaggi di programmazione. Digitando ad esempio Poeshell quindi cliccando su installa in corrispondenza del primo risultato. Visual Studio Code assumerà l'aspetto di un'idea espressamente progettato per Poeshell. Come trasformare Visual Studio Code in una versione portabile. Se già si utilizzasse Visual Studio Code per trasformare l'installazione in una versione portabile è sufficiente comportarsi come Segue, 1. Creare una cartella chiamata data allo stesso livello dell'eseguibile di Visual Studio Code. 2. Creare una cartella con il nome User Data, una cartella Extensions e una cartella TMP. Tutte le cartelle devono essere create all'interno della directory. 3. Copiare il contenuto delle seguenti cartelle in data, user virgola data, sui sistemi Windows, % e podata per cento barra code sui sistemi macos, dollar home library, application support, code, sui sistemi Linux, dollar home config, code. 4. Copiare la sottocartella contenente le estensioni di Visual Studio Code nella directory data, Extensions, sui sistemi Windows, % user profile per cento barra vscode, Extensions, sui sistemi macos, barra vscode, Extensions, sui sistemi Linux, barra vscode, Extensions. 5. Copiare la sottocartella contenente,